E' lo casting! Com'è bello Natale, a sera vigile, e tutta un'allegripa nascita di Gesù. A tavola apparecchiata, l'arbre illuminato, o presepe strassutata, perché a me da notte sa da piccià, mamma rinda cucina, prepara cose buone, o figlio a casa torna che non ci può mancare. A casa chiede e fuma, papà abbia lucca, ha rapito il suo balcone che non ci può respirare. Un'altra frida e chiusa, che mano rinda e male, riuscire a riuscire a sé, si tiene tutto calore. Natale, prudenza, ci penso un bambanile, poich, io bambanile, niente ci può mancare. La festa dura poco, si dì da questo cuore, un nasci desiderio di chiedere a Gesù e avere la pace in colpa a Cristo mondo. Un brasiere, sì, un brasiere. Un momento che dice delle cose... Un brasiere. Un brasiere. Un brasiere. Un brasiere.